La barba di Aronne, episodio 0. Andiamo a vedere insieme cosa faremo nei nostri incontri. Sono Fra Simone, sono un frate minore e vivo a Roma. Da anni ormai mi occupo di ebraismo, sia nel mio corso di studi, ho un master in studi giudaici preso in Gregoriana, dove c'è una cattedra apposta per il dialogo ebraico-cristiano, la cattedra del Cardinal Bea per gli studi giudaici, sia nel mio quotidiano, dove continuo sempre a studiare, ad aggiornarmi con corsi di approfondimento, con conferenze, studiando la lingua ebraica, ecco, qualsiasi cosa che possa riguardare il mondo dell'ebraismo. Perché riconosco nell'enorme patrimonio culturale e religioso dell'ebraismo le mie radici. Intanto come uomo del XXI secolo che vive in Europa, quell'Europa che tanto deve al retaggio giudaico-cristiano, e poi proprio come cristiano, perché ho ben chiaro che più mi avvicino all'ebraismo e più illumino il mio essere cristiano. Proprio perché ho ben chiaro questo, cerco di trasmettere questa passione e anche questa curiosità alle persone che incontro. Come frate minore ho la fortuna, ho la grazia di accompagnare, di guidare pellegrinaggi in Terra Santa e ogni anno dedico a questi pellegrinaggi almeno un viaggio, solitamente è quello di autunno, per approfondire il rapporto fra ebrei e cristiani. Rapporto che nella storia passata, ma anche nella storia recente, sappiamo, ha segnato pagine di pregiudizi, di precomprensioni e spesso anche di vere e proprie sopraffazioni verso gli ebrei. L'antisemitismo non è mai scomparso, meno che mai nei nostri giorni. Ha assunto forse forme diverse, ha assunto probabilmente nomi diversi, ma non è mai scomparso. E l'unica cosa che porta con sé e ogni volta riemerge con violenza è sottolineare quanto sia forte l'ignoranza verso il popolo e verso la cultura ebraica. Ignoranza che si può combattere solamente con la conoscenza. Ci saranno semplici punti di partenza, una domanda, una curiosità, a cui risponderò o cercherò perlomeno di rispondere con dei brevi video che non vorranno e non potranno essere esaustivi, questo è chiaro, però vorranno e potranno fare una cosa fondamentale secondo me, che è aprire piccole crepe nelle nostre convinzioni, in quello che noi siamo convinti di sapere. Potranno e vorranno stimolare tutti quelli che guarderanno ad approfondire questi argomenti, magari in altri luoghi, in altri tempi. Parleremo di storia antica, di storia biblica, ma anche di storia più recente e poi di tradizioni, di cultura ebraica, cercando di andare sempre ad illuminare quelli che sono i legami con il cristianesimo, a volte anche legami contraddittori. Di una cosa non parlerò mai di politica, spero di riuscire a non parlare di politica anche laddove è impossibile non farcela entrare, e questo per due motivi. Intanto perché non è lo scopo di questi nostri incontri, e poi perché si finisce di fatto sempre ad urlare le proprie verità. In questo caso è ancora più complicato perché senza contraddittorio. Io vi ricordo che vi invito e vi inviterò sempre a lasciare dei commenti ai video, però non verranno accolti, non verranno accettati commenti che siano razzisti, commenti che siano d'odio o domande o questioni politiche. Questo vuole essere uno spazio di scoperta, un posto dove gustare la bellezza, che spesso in modo misterioso sembra parlarci, sembra rivolgersi a noi, sembra parlare di noi. Un piccolo viaggio a puntate dentro il mondo dell'ebraismo visto da fuori, visto con gli occhi di un cristiano. Per oggi è tutto. Nel prossimo video cercheremo di rispondere alla prima domanda, una domanda che, ahimè, sento rivolgere un pochino troppo spesso. Ma Gesù era ebreo? Mi raccomando, se il video vi è piaciuto, lasciate un like e se volete scrivete anche qualcosa nei commenti. Nei commenti potete anche scrivere di cosa vorreste che si parlasse nei prossimi appuntamenti. Se ancora non l'avete fatto, ricordatevi di iscrivervi al canale e attivate la campanella, in modo che potete rimanere aggiornati su tutte le prossime uscite. Ciao!